Oggi inauguriamo il nostro centro del riuso, rigenerato e ampliato. L'avevamo già attivato nel 2019, 18-19, e dopo il Covid abbiamo avuto una sospensione, ma oggi questa inaugurazione l'abbiamo ampliato, rigenerato e creato una piattaforma web dove tutti i cittadini possono prenotare il materiale e quello che vogliono ritirare. Il centro di riuso funziona che il cittadino al posto di l'oggetto che non vuole più usare, al posto di renderlo rifiuto, lo rigenera, diventa un bene che diventa un servizio per i cittadini e la collettività. Sia i servizi sociali, questo è molto utile, e anche per le associazioni, perché dopo un ranger di tempo che è rimasto presso il centro del riuso verrà dato a delle associazioni tipo il Faro o la cooperativa Solidarietà, che già collabora con il comune di Curtatone, di cui ringrazio con i loro volontari. Questo dà nuova vita a un bene, quindi riduzione dei rifiuti, meno costi per i cittadini del comune e implementazione del servizio. I cittadini possono visionare e prenotare il materiale. Gli ingombranti su accordo può essere consegnato anche a casa. Questo è un servizio aggiuntivo per il comune di Curtatone e stiamo valutando anche di aprirlo ai comuni contermini, cioè quelli che fanno parte della gara con A2A. Gli utenti del comune di Curtatone possono portare il materiale, qualsiasi bene, e poi rimarranno qua per un tempo depositati all'incirca 60 giorni, in base anche alla capienza, e poi verranno donati alle associazioni del territorio, Natura e Solidarietà o il Faro. Questo cosa permetterà? Che quindi meno rifiuti sul territorio, meno riduzione, quindi nella speranza anche di riduzione del piano finanziario per i cittadini, ma anche il bene che viene riutilizzato dai cittadini. Grazie, perché con queste iniziative si dà attenzione all'ambiente, alla sostenibilità e anche al senso civico. Non è ovviamente questo il contesto per filosofeggiare, però non c'è dubbio che questo modello, che questa iniziativa in qualche modo ci dice che il nostro modo di vivere, come dire, forse ha fatto il suo tempo, perché quante cose abbiamo nelle nostre abitazioni che non usiamo più e che potrebbero essere donate anche a chi ne ha più bisogno. Credo che da questo punto di vista il messaggio, ripeto, che si lancia di grande unità, questa grande alleanza tra soggetti privati, soggetti pubblici, mondo del volontariato, del terzo settore, io penso che sia la cosa più bella che questa mattina emerge con grande forza. Questo centro è espressione di grandi valori, non sto qui a elencarli tutti, ne accenno due: il volontariato e la solidarietà. Credetemi, ci sono in questo centro i valori che ho appena accennato. Guardate qua. Evviva! Evviva! Grazie a tutti di cuore. La gerarchia dei rifiuti europea ormai è riconosciuta da tutti, prevede, diciamo così, dà degli ordini di priorità nel campo della gestione dei rifiuti. La cosa più importante è prevenirne la produzione, ovviamente se non si producono rifiuti non si devono gestire, poi il riuso, poi la raccolta differenziata, poi il recupero energetico e solo per ultimo lo smaltimento in discarica. Questo comune in particolare, come molti comuni in quest'area, hanno delle performance eccellenti in termini di raccolta differenziata e quindi è giusto concentrarsi sulle iniziative che possono dare nuova vita dei beni, evitare che si producano dei nuovi rifiuti e anche, diciamo così, hanno anche un valore etico, il piacere del dono da una parte e anche il piacere di ricevere dall'altra. La cultura dell'ambiente e della sostenibilità nell'economia circolare. Il centro del riuso di Curtatone è a disposizione di tutti i nostri cittadini proprio per rigenerare. Mai come in questo momento la comunità ha la necessità non solo di essere unita e compatta, ma soprattutto di rigenerare oggetti capaci di essere nella nostra quotidianità valorizzati al meglio.